Palo del Colle, una cittadina di 21.000 abitanti formata da un pilastro due colori. Bianco e verde trionfano tra le immense campagne e i vari palazzi, con un centro storico ricco di storia e sentimentalismo, alle volte triste e solo rispetto ai vari parchi trasandati. Senza maschere, si nota la voglia di cambiare e di realizzare nuove opere, wifi pubblico, cestini della raccolta differenziata, però manca qualcosa. Qualcosa chiamata manutenzione. Lo scopo di questo filmato? Boh, narrare i lati positivi e i lati negativi, perché la perfezione non esiste, ma si può migliorare. Provincia di Bari, 266 abitanti per chilometro quadrato, 177 metri sul livello del mare, confinante con Bitonto, Bitetto, Turitto e Vinetto. Zona sismica 3. Il centro abitato insiste su un colle dominato dal settecentesco palazzo Filomarino della Rocca, dall'edificio della chiesa matrice Santa Maria la Porta e dal trecentesco campanile in stile romanico pugliese. Una città un tempo molto amata persino dalla regina Bona Sforza, duchessa di Bari. Una cittadina che ha voglia di cambiare e rimodernarsi, vista stupenda e storia affascinante. Non tutto ora è ciò che luccica. Palo purtroppo ha delle piccole spaccature nella sua bellezza. Non riesce mai a garantire decoro nei parchi che oramai sono diventati a pois a furia delle mattonelle staccate. Illuminazione deficitaria in alcuni punti. In ultimo, ci chiediamo, non è meglio riparare i danni piuttosto che continuare a costruire? Questa mattina per fortuna c'è un'aria diversa, il sole coi suoi raggi penetra dalla finestra. Quanto è bella la mia terra, mi manca quando parto, porto una cartolina di riserva. Questo posto non deve morire, la mia gente non deve partire, il mio accento si deve sentire. La strage dei rifiuti, l'aumento dei tumori, siamo la terra del sole, non la terra dei fuochi. Questa mattina per fortuna la storia è cambiata, vedo la gente che sorride spensierata. Non esiste cattiveria, si sta bene in strada. Il mondo si è fermato in questa splendida giornata. E lui o nu può, stamattina m'ha scelato solo. Adoro lo caffè, osteria e canzone. A quanto tempo che non stava così, ogni cosa comincia perché vada a fornire. Ma non mi manca niente, stamattina non mi manca niente. Abbraccio a Gabrielino, se dormo un po' pochetto, non sapeva le problemi, non sapeva chi si scema, non sapeva capire, rotto c'è un po' da volere. Bacio a mamma mia, già fanno difesa e vizi. La principessa, la miseria, mi sono muta su ciugnizzi. Barata piccolina, che non suona, se realizzi. Ti cancellassi tutte le rughe e tutte le cose triste. Hey, hey, dimentica di andare fuori per lavoro. Le nuove aziende fioriranno nel tuo territorio. Dimentica le banche, li presteremo noi a loro. Zero padroni, gli ruberemo il trono. Non c'è la fila allo sportello. E come? Se tifi un'altra squadra sei lo stesso mio fratello. Fate l'amore invece di impugnare quel coltello. La violenza è stata sempre il metodo di chi non ha cervello. Tagliate quella linea che divide nord e sud. Guarda il cielo per cercare chi purtroppo non c'è più. È un giorno nuovo anche per loro. E son sicuro che un sorriso l'ho strappato pure a voi lassù. E lui o non può, stamattina m'ha scelato solo. Adoro lo caffè, osteria e canzone. A quanto tempo che non stava così, ogni cosa comincia perché vado a fornire. Ma non mi manca niente, stamattina non mi manca niente. Abbraccio a Gabrielino, se dormo un po' pochetto, non sapevo i problemi, non
Zame chi sti scemi, non sapeva capito, rotto c'è po' da fare. E non giorno po', e non giorno po', e non giorno po', e non giorno po'. E non giorno po', stamattina mi ha scettato solo, adoro lo caffè, lo stereo per canzone. A quanto tempo che non stava così, ogni cosa comincia perché vado a fornire, ma non mi manca niente. Stamattina non mi manca niente, abbraccio a Gabrielino, se dormo un po' pochetto, non sapere problemi, non sapere chi sti scemi, non sapere capito, rotto c'è po' da volere. Questo posto non deve morire, la mia gente non deve partire, il mio accento si deve sentire. A mio zig si scende a mattina, a gennaio che ha avuto creatura, e pisciaiole, fruttaiole, e tutta gente rorio. È naturale che chi crea deve anche mantenere, ma una parte del lavoro tocca anche a noi cittadini, aiutandoci a vicenda a mantenere il decoro. Un esempio è il sito luoghipalo.altervista.org, che permette di mostrare le qualità in positivo o negativo di un determinato luogo. Ad esempio se quel parco è accessibile da ciclisti o da persone con sedie a rotelle. Le migliori idee vengono da noi, anche se non perfette, anche se non perfette.